La tana del ferito. Oh, oh, oh. Ciao, Praterigno. Bene, bene. È un grande, simpaticissimo. Dai, spaccami il culo. Vuoi fare freestyle? Certo. No, io il culo non te lo spacco perché mi stai simpatico e poi non sono uno che si mette a insultare la gente no, a caso, non mi piace. No, portiamo in alto l'hip hop, facciamo un po' di rime, divertiamoci. No, no, insultami. No, non ce la faccio. No, voglio che mi demolisci. Posso voler vabbè, essere abusato. Va bene, va bene. Ci vai, provo. Vai, vai. Certo, certo. Vai, vai, vai. Vuoi che ti metto il beat io? Molto volentieri. Va bene, va bene. Ti metto il beat. Vai a ruota libera, se hai preparato qualcosa. No, preparato niente, assolutamente. Se vuoi facciamo quattro quarti, se vuoi vado libero, come preferisci tu. Allora, ci sono gli annunci. Bene, il beat c'è. Adesso te lo condivido, così lo puoi anche sentire. Grazie. Prego, prego. Ci mancherebbe altro. Allora. Pronto? Pronto. Ok. Quindi ti devo dissare, eh? Abusami. Sì. Senza problemi. Però poi mi rispondi e mi insulti, perché a me piace essere insultato. Sì, certo, certo, certo. Vai. Ok. Ok, ok, ok. Un po' di clout in chat. Un po' clout. Di casino per... Io dico parola a caso in inglese, sono hip hop, capito? Ok, ok. Ti dico clout, a te ti spacco. Prenditore per il culo è troppo scarso. Che poi si chiama prenditore per il culo, ma in realtà secondo me per il culo lui ci prende qualcos'altro. Non voglio dire niente, però io faccio freestyle. E sai che sono il king anche nel fare le punchline. Tu non sei Gremba, o da vederti sembri un surfista californiano che ha appena scoperto Fortnite. Non me ne frega se ti spacco, spacco molto. Sai che faccio rime anche quando vado al doppio. C'è scritto Gremba, ma mi sembra di più Shaggy di Scooby-Doo che è diventato fan di Rondo. Non lo so, faccio freestyle con i miei amici. Quando faccio queste rime noi siamo felici. Non so se si capisce meglio quello che c'è scritto sopra la maglietta oppure quando streami ciò che dici. Comunque voglio smettere di dissarti. Lo sai che quando faccio barre sai che piaccio a tutti quanti. Adesso smetto di dissarti, non ti voglio più insultare. Piuttosto voglio ringraziare Rebecca Parziale perché ha riportato la poesia che gli ho fatto oggi. Tu ti scrivi le rime ma sono scarabocchi. Schiaccio questi rapper come scarafaggi e sono come Chuck Norris perché per la strada io ne incontro troppi. Faccio queste rime anche se non ci sta il DJ. Che faccio urlare come Favi Day. Voglio ringraziare tutti quanti YMCA, soprattutto per lo studio il mio amico Scrape. Lo sai che di rapper ne spacco molti. Questi rapper che mi sfidano sono troppo stolti. Quando faccio le rime tutti sconvolti si mettono le mani nei capelli come Pietro Storti. Pietro Storti, fratello te ne senti. Parli di Pietro Storti, tu distorti hai solo i denti. Io fra che ti spacco in frista, guarda tu che bel sorriso, appena stato dal dentista, io prezioso ametista, sono il più bravo, mi chiamo Killian, prima mi chiamavo Matteo Catenaro, ho fatto un sacco di allenamento in macchina, ho spaccato su TikTok e sono qui e questo qua è il risultato, fuck that shit. Direi che ci fermiamo, dai. Bello. Bel freestyle, molto bello. Grazie, bro. Bravo, sei forte. Grazie, bro. Sei molto forte, sei molto molto forte, Killian. No, scusami. No, no, scusami tu se esisto quasi. Cioè, nel senso che effettivamente mi sono stato abbastanza abusato, ma l'ho chiesto, quindi è giusto che l'abuso sia stato concretizzato. Il tuo amico dietro fa freestyle? Sì. Ok, poi può fare una barra lui, magari almeno lui riesco a rispondere. Certo, certo, bro. Se no, qua la situazione è un po' grave. Bella, ragazzi. Bella, bro. Vai. Dai, ti metto... Vuoi un altro beat? Ma vuoi fare quattro quarti? No, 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 fai prima tu e poi capisco se vale la pena rispondere, perché prima diciamo che c'era poco da fare, diciamo. Ti suggerisci da dietro le My quinte, brother. Per cortesia. No, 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 è una truffa, una truffa. Sei pronto? Nato. Nato, nato. Ti prego. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Scrape se ti spacca. Entro col flow ti porto doppia H. Nella scena non fai breccia, non fai piscia. Frate tu fai solo cacca. Blu lo sai ti stucco, ti lascio di strucco, Scrape ti ha distrutto. Non arrivo col freestyle per prender per il culo, ma vestito di blu bro, mi pari proprio un puffo.
minchie e non ci stai qui, coglioni. Scrape sul beat, ti spiega le situazioni. Il mio bro parla di Fortnite, io ti spacco in Fortnite, pure senza costruzioni. Lo sai, edito, arrivo sul freestyle e medito. Non ci stai dentro come il freestyle credito, nel senso che c'ho credito, ho credibilità, per questo me la merito. Merito di stare qua, il mio bro da spacca. Andiamo a Milano e tutti quanti fanno shh nella baracca, chiusi dentro al camper a camperare. Tu sei un camperone, brother, sul gioco non ci puoi stare. Sei chiuso dietro all'angolo, ti mangio, bro. Quando arrivo in freestyle tu lo sai che io poi ti sbranerò. E non a caso sono il lupo, nel freestyle ti porto un plenilunio. Nello studio sono un plenilunio, tu faccio un plenilunio. Al massimo tu mi porti un plenilunio, mi fai un pediluvio. Sì, la ripeto tante volte fino a che non spacco. Il bro mi dice, ah, stupido, piantala. Non una pianta, col freestyle tu lo sai che non ci stai dentro, basta. È inutile che porti il mio bro qua per alzare l'hype, per fare un po' di H, di doppia H. Il mio bro su TikTok spacca, e sai di fotta ce n'ha troppa. L'importante è che è maggiorenne, altrimenti una di quelle poi non la tocca. Ehi, mi sono rotto il cazzo, io freestyle non lo so fare. Vaffanculo, inizio e ti mando un po' a cagare. Guarda dietro quello vestito di nero, mi fa schifo con quel vestito del cazzo. Vorrei essere un po' cieco. Quella merda, sai, la devi togliere. Quello studio mi fa schifo. Son fatte meglio le foglie degli alberi in giro nella stagione di autunno. Vaffanculo, guardo la tua tipa e sei, mi masturbo. Mi faccio un bel pippotto, un bel segone. Non è vero, probabilmente sarà un grosso budrione, ma non voglio essere cattivo verso nessuno. Vaffanculo, prendi tutto sto cazzo nel culo. Vaffanculo, quello studio, ma chi l'ha costruito? Sicuramente un coglione che non ha mai capito un cazzo della vita, perché questa è invece la tana del Frerito e questo freestyle ci va lì. Vaffanculo a Cupido, perché dell'amore io mi ci pulisco il culo, ci faccio una fettina di cacca e ce la lecco sopra. Vaffanculo, sai che frate sto a digiuno di queste barre. Vaffanculo, perché questa vita è una merda. Bella ragazzi, lo spammo in chat, io lo farei. Tanta roba. Questo è quello che questo è quello che potevo fare io. Questo è ho giocato sull'interpretazione. Ascolta, a me i freestyle di Jody mi spezzano. Il modo in cui fate freestyle voi mi piace troppo, perché è spontaneo, giochiamo teatrale. Giochiamo sull'interpretazione, non avendo le rime. Siete certo. Una wave. Giochiamo sull'interpretazione, purtroppo. Però voi siete molto bravi, infatti la situazione era abbastanza criptica. È tutto un paradosso, sono solo un pazzo. Questo amore so che sparirà. Faccio na na na, ma non posso fare poi le cose, sì quelle che dici, ma come possiamo fare?